mamma mamma droide cosa fai sul mio cammino guarda che ti sei sbagliata non è questa casa tua stai piangendo tutta sola ma tu dici che Lorenzo ti ha tirato un pugno in faccia mamma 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 droide sei proprio stupida mi so difendere da me sei proprio stupida con tutti i fiori intorno a te sei proprio stupida ma stupida ma stupida che credi tu paura mi fai sono una zimba è sempre giunto e mi fa sono una zimba e il braccialetto non ce l'ho sono una zimba con zimba con zimba con zimba con zimba non c'è mamma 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 droide non fai punta compagnia ma non fare l'arrabbiata se Lorenzo ti ha cridato mamma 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 droide lo sappiamo quest'idiotta forza adesso con la casa sta pegando la zimba mamma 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 droide idroidac mamma droide è il patto col diavolo Yeah oh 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 no TV3 apronziatissima soffrirà di un'intenzione Fuckering a sognare, abbracciarlo con te, abbronzettissima, a due tassi dal mare, come dolce sentirti, respirare con me. Sonata in quel cissile, un profumo di salsevile, sentirò venire per te, protetti questa estate e tanto quando il bricio buonissimo, tornerà di nuovo parito, questi giorni rimarrà, non boccia di me che va, abbracciatissima, sotto i raggi del sole, a due tassi dal mare, abbracciarlo con te, abbracciato, mai. Sonata in quel cissile, un profumo di salsevile, sentirò venire per te, protetti questa estate E diamo un cuore del bigio merissimo, tornerà di nuovo pallido Questi giorni arrivano, abbiamo un po' già di noi che va Abbronzati e rimarrà, sopra i raggi del sole E come passi dal mare, abbracciando fonte Abbronzati e rimarrà Ma vuoi finire, è il bersaccio di merda Scusami tanto Lorenzo, me lo potevi anche dire e ti dava no Scusa, adesso io esco Brava, bravissima, anzi, uè, esci Levati dai coligioni Vattene via Vattene via, guarda che malucato Anzi, guarda Esco prima io Lo sti in culo Ehi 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 sono io c ero la città a te lo che c'è il parerio è nato zero e tutti i tuoi di stare pittà luoghi piccoli per tolta e niente adriamo linko car Oluzifero o Satana? Chi sei dei due diavoli che? Io sono. Si è il zucca. Che è lo stesso? Oluzifero o Satana o fetta di zucca è lo stesso? Io non sono fetta di zucca. Io sono si è il zucca. Il diavolo dei patti. Pattine? Pattine no, pattine. Patti. Patti. Allora dimmi cosa cazzo vuoi fetta di zucca e dei patti. So, pal. Io voglio solo che tu venga all'inferno con me. Perchè mi manca una collaboratrice. Sei tutto quello che vuoi, insomma. Io vengo. Si, all'inferno, bravo. All'inferno. Manca una collaboratrice. Ma scusa, no. Senti, c'è stata di torta. Non può prendere un'altra. Perchè è lo meno. Prenda un'altra. C'è le tante persone qui a Drogliac. No. È lei che mi serve. No. Forse non ci siamo capiti bene. Lei può prendere un altro di Drogliac. Anche più forti per quello sono debole. Anche più forti per il Drogliac. Sa seguitare di moto, bruttizzata? No. Aspetta. No. Aspetta. Insomma, passiamo al dunque. Io prenderò il primo che metterà il piede sulla prima casella di questa casa. E questo è tutto. Amma Droide, sono tornato. Coi sacchi della spesa, mi puoi aprire la porta? Grazie. Oppure ti fa fatica anche fare quello? No, no, Lorenzo. Ti aiuto, ti aiuto. Anzi, li porto io. Il primo che metterà il piede sulla prima casella di questa casa verrà con me. C'è io, mi è friaca. Ma che lì si era preso? Prendi sacchi su, svelta. Ma, ciao. Io intanto vado. Adoro dire. Grazie per l'aiuto, mamma, droide. Prendi sacchi su, svelta. Prendi sacchi su, svelta. Ah, povera stupida. Io tanto lo sapevo. Questo piano ormai è riuscito con tutti. Adesso tu, lei, signora droide, verrà all'inferno. Oddio, no. Ma non si preoccupi, signora droide. Non sarà sola. Lei verrà con me. Se l'è andato? E se se l'ha dimenticato? Dimenticato. Oh no, non ce l'hai dimenticato. Oh, qui si gira. Come Don Talligheri. Avevo descritto l'inferno come una trattura. E lo voglio. Oh, il uome. Mamma droide. Mamma droide. Mamma droide. Mamma droide. Mamma droide. Non risponde mai. Ma va all'inferno, vai. Mamma droide. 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 Grazie.